Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio dedicato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone di Ed Sheeran che si chiama Photograph. Canta, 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 cantare in libertà. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi che sono sempre gli stessi, anche se durante la canzone variano la loro posizione. E sono Mi maggiore, quindi se questo è il Do, Re, Mi, Mi, Sol diesis, Si, poi Do diesis minore, quindi questo è il Do, Do diesis, Mi, Sol diesis, forma il Do diesis minore, poi andando indietro Si maggiore, Si, Re diesis, Fa diesis e andando ancora indietro La maggiore, La, Do diesis, Mi, forma il La maggiore. E la canzone comincia così. Loving can hurt, loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. Facciamo quattro battute per ogni accordo. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Adesso si passa a due battute per ogni accordo su questa parte e l'ordine sarà questo: Do diesis minore, La, Mi e Si. We keep this love in a photograph. Make these memories for ourselves. When our hearts are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. Ok, e poi si arriva al ritornello e si riprende a fare quattro battute per ogni accordo e l'ordine sarà Mi, Si, Do diesis minore, La. Cioè gli accordi sono gli stessi ma cambiano solo di posizione. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until your eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. E quindi si riprende poi con la canzone tutta da capo e gli accordi restano sempre gli stessi dall'inizio alla fine. Bene, come abbiamo visto, anche questo era un brano molto semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio comunque un link in descrizione su dove trovate il testo con gli accordi, poi due link riguardanti proprio delle puntate per imparare gli accordi al pianoforte ed in più la diteggiatura per entrambe le mani. Ciao ciao, alla prossima!